Solo sentito il botto della macchina e la signora uscendo dalla macchina che urlava: "I bambini, aiuto, aiuto". Le urla della mamma disperata squarciano il silenzio della notte lungo via Nuova Trevigiana Lughignano di Casale sul Sile. Pochi minuti prima, a ridosso delle 2 di notte, un probabile colpo di sonno ha fatto perdere alla donna per un attimo il controllo della sua Nissan che ha sbandato, si è schiantata contro un albero ed ha finito la sua corsa in un fossato. A bordo, assieme alla donna, una 37enne, i suoi 2 bimbi di 8 e 4 anni. La mamma e la bimba più grande sono ferite, ma non in modo grave. A preoccupare è il fratellino piccolo. Per lui le lesioni sono molto serie. I vigili del fuoco estraggono i bimbi dall'auto, poi la corsa in ospedale con i sanitari del SUEM. Il bambino di 4 anni è grave in ospedale. Per i carabinieri accorsi sul posto ci sono pochi dubbi sulla dinamica, una fuoriuscita autonoma già vista troppe volte. Ma quello di Casale è soltanto uno dei 5 incidenti che funestano la Marca in poche ore, in una notte di super lavoro per sanitari e pompieri. Poco più di 2 ore dopo, lungo il terraglio tra Mogliano e San Bugè, uno scontro frontale tra 2 auto. A causarlo un 42enne di Mestre, ubriaco al volante di un'Audi sparata a folle velocità. Il bolide invade la corsia opposta e impatta contro la vettura di un 56enne di Treviso, che ha la peggio. L'uomo venne ricoverato in prognosi riservata all'ospedale di Treviso, non sarebbe fortunatamente in pericolo di vita. Il 42enne invece venne denunciato dai carabinieri per lesioni personali aggravate e guida in stato di ebbrezza, immediato il ritiro della patente. A Castelfranco, quasi alla stessa ora, un 34enne finisce con l'auto contro un camion. A Villorba, un'ora dopo, tocca a un 19enne che con la vettura si ribalta in un fossato. Tutti fortunatamente sono feriti in modo non grave. Come il Centauro 31enne che in sella alla sua moto aveva dato il via alla nottata di incidenti poco prima dell'1 a Castelfranco, perdendo il controllo della 2 ruote e cadendo, anche in questo caso, in un fosso.